C'è di meglio di una bella tazza di caffè, eh, tanta bella ce la beviamo, un incontro con i pensieri, con i desideri, con i sogni, la sublimazione della bontà, eh, questo è il caffè, la sublimazione del gusto, un po' di zucchero, ma voi sapete che, assurdo, c'è sta gente che va nei bar e si ruba questi, cioè, io capisco se sei muoio, però addirittura rubarti le bustine di zucca mi sembra esagerato, va, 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 ti chiedo tu, va, ma lascio pega, lascio pega, mamma, lascio pega del gusto, Ma è possibile che non mi viene mai ben sopra pega, mannaggia, la miseria!